Dopo questo sala dove c'è la cucina, no? Tutto a posto e sopra? Sì, adesso bisogna tirare. Ma c'è un museo qui. Due persone. Guardate qua, prego. Vista male. Vista male, mamma mia, guarda. Che giornata. E tu dove parti? Qua? Ah, forse stivali, tu hai basso stivale? Se no, che numero è tu? 43. 43, ok. Ecco che bravo, guarda, hai notato? Sì, molto. Mamma mia, guarda. Ah, sì. Ci divento.